quello il famoso gobbo di Roma, eh? T'ho beccato il mortacci tua. Non vedi che c'è, eh? Era pirata. Ma lo sai che come ladro non eri niente male, eh? Peccato che sei diventato un infame. Eppure stronzo. Anzi, lo sai che ti dico, eh? Che mi metto a socchiare perché non ce la faccio manco a guardarti. Ma coso, facci piano che apprezzamenti, perché se ci mettiamo a dire parolacce, te stai a dire che io ho fatto l'università, hai capito? Famosi un bel brindisi, no? No? Hai capito? Io non brindo con uno stronzo come te. E allora, sto brindisi, mo faccio da solo. All'ispettore più dritto di Roma, che ha beccato il delinquente più curvo. Ah, salute. Non ridi, ispettore. Me fai ridare, Coppo. E allora ti voglio raccontare una storiella, una di quelli che mi ha raccontato il mio fratello, Ermonnizza. Forte il mio fratello, eh? Lo conosci, ispettore? Come no? Lo conosco. Te sta già a riscaldare la cella. Mortacci tua. Ah, t'ho detto buona che apprezzamenti, a Coppo. Beh, io a Barzelletta te la voglio raccontare uguale. Certo, non so bravo come il mio fratello, però c'ero. Ci sono due carabinieri, uno gli fa all'altro. Sai, collega, ci sono due tipi di carabinieri, quelli furbi, intelligenti come noi e quelli... L'altro si alza e allora lui gli fa, che fai? E il collega gli dice, hanno bussato. E beh, aspetta, no? Vado io. Ah, Gobbo, mo basta, eh? Mettersi i braccialetti e andiamo che hai cresciuto la partita da Roma. Allora scusami il popone. Ma che cazzo? Au, non mi sparare, eh? Se proprio mi devi ammazzare, mettemi prima un par di scarpe. Non voglio morire come un poraccio. Beh, la tentazione di spararci avrei. Ma chi è il pirata? Ex pirata. Ah, pirata, mi ha fatto via un colpo, i mortacci. Pensavo che era qualcuno che me lo ammazzava. Au, tu dovresti essere il fratello quello dritto. Ma... Se non fosse per il fatto che non c'è la gobba, tanto dritto non mi pare, eh? Perché? E beh, scuse, eh? Ma sei appena scappato di galera e sei finito male agli ispettori, tanto dritto non mi pare, eh? Ma quale scappato? Quale scappato? Quelli mi hanno rilasciato, eh? Com'è? Che cazzo è successo? Era stato tutto un equivoco, no? Ma scusa, la poliziotta mi ferma e mi fa... Mi dia i suoi danni, come si chiama? E io, Marazzi. Quella mi fa, non faccia lo spiritoso, come si chiama? E io, Marazzi. E quella si è incazzata, ha fatto un macello, mi ha messo i braccialetti e mi ha portato io. Ma dico, ma scuse, mo di lei perché può essere pure che sbaglio, non lo so. Ma mo il crimine pure di il cognome proprio, eh? Ma se io mi chiamo così che io devo dire? Margherita, Girasole, che ne so? Non vedi questi. Au, mi fai più ridere te che i barzellette di tuo fratello. Che sei?
io. Ah, c'è poco da ridere, se ha? Quelli a me mi hanno gabbiato. Questo ride. Vabbè, boh. Mettete seduto e dimmi tutto quello che sai sul tuo fratello. Con chi c'hai mani in pasta? E do cazzo può essere finito dopo che ha tentato di mandarmi all'arbi di Pizzuti? Ti è scappato, non si abbatte il mio fratello, è troppo forte. Aspetta, ti sei fatto fregare da un gobbo. Ma troppo forte è un par di palle, Guarda che se quello mi tiravi i fumoniaggi e mi sfonde, col cazzo che mi scappava. Hai capito? E mo' gli chiede un autografo pure la prossima volta. Troppo forte. T'avrà chiamato sto troppo forte, no? Aspetta, io da mucchio non vedo il mio fratello. Non mi ricordo manco più che fascia c'ha. La faccia ragazzo come la tua. Oh, ma che mi stai a piar per culo, Se le gemelli non ti ricordi che faccia c'ha. Oh, fammi uno stronzo e parla, sa? Oh, non so niente. Mira, dai, no? Se del quartiere mio dovresti sapere. Se pure so qualcosa, io un po', Vabbè, mo' cuore so. So quasi le 10. Beh, io... non c'ho cazzo da fare. Stiamo qua fino a che non te torna la memoria, vabbè? Hai scritto, io c'ho da fare, andiamo, no? Scopa! Un mese fa ti aspetto, io sono un campioncino da scopetta. Ma quale campioncino? C'è più culo te che esci una donna? Vabbè, ho capito. Senti, visto che qua non scegavamo un ragno dal buco perché ha deciso di non parlare, quando vedi il tuo fratello lasci questo messaggio. Di, intanto io le faccio un'altra scoperta, Intanto tu mica lo fermi, no? Va. Poi che esci a culo, Senti, ti è tuo fratello che gli sto dietro e lo ribecco presto. E a sto giro non mi scappa, Vabbè. Me ne vado, va. Mi sono rotto a cazzo. Te saluto. E taglia la barba, trucido. Ma senti chi parla, Ciao frate, come stai? Sto curvo, ma sto bene. Ho visto il pirale, ti cercava. Dammi retta frate, lascia Roma e vatti a fare la vita nuova, vabbè? Pensa a te monni, e non ti preoccupare, che a Roma non si tirano più a parlare del gobbo. Per ora.